Sì, lo puoi fare tu? Sì, lo porto io, sì. No, no, non, io devo chiamare di mio. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. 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 Sì, sì. Sì, sì. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Yeah. a tutti. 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 Grazie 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 a tutti. Grazie.